Sono nel club o nel buon confetto, faccio rap da cristiano, tipo, non parlo bene l'italiano, faccio un americano cabron Pente d'alti a concentrazione, entri sui a fare eating in una visione Pitti no, leva le mani dalla faccia, fulono la palletta con la palla di strada Filamenti del pezzo, primo d'argomento, faccio a forza, non voglio il suo sostegno Cerco l'appoggio, cerco l'appoggio della cecemia, mi torno a feste, mi acquisto la notte, prega Maria Non faccio pinta come una puttana, non è vero, come se fossi dentro casa Per Natale comprati le visualizzazioni, invidia del bene, da quattro orecchioni Ho in the house, ho in the house, ho in the street, ma dove c'è la vita L'alto da cerco, meti a no, faccio uno, faccio un bric Da sto faccio, poskate ti qui, le cràbri Wa ah, l'alio, l'alio, hei Ciao